Una bomba in piazza. Pazzesco. Certo, negli ultimi giorni tiravano a brutali in quartiere. Tu sei Maia, vero? Sì, ci conosciamo. Claudio. Claudio Fagiano. Quanto avete tirato su? Due gambe e mezzo. 130 euro. Non è molto. Ma sì, cazzo, me ne frego. Attento, Manuel, perché oggi mi hai già rotto i coglioni. Ma vai a cagare, tu hai visto troppi film. Comunque io mi tiro fuori, tu fai quello che vuoi, fratello. Ma quale, fratello? Quello che fotti alla prima occasione. C'è un amico che vuole della coca e Manuel mi sta aiutando a procurarmi, ha tutto qua. Cazzo, ma Manuel neanche lo conosce e ci fa insieme questa storia di merda. Fermati! Femme chimica Femme chimica La sento per le strade Vedo i sintomi in città Mi brucia in faccia, getta grill Qua nessuno non ce l'ha Assassina delle nostre idee Della razionalità Femme chimica Femme chimica Femme chimica Femme chimica Solo quello Me lo sentivo che sarebbe successo qualcosa Ma che finisse così, chi poteva immaginarlo? Femme chimica Femme chimica Femme chimica Femme chimica